Devo fare la cacca. Vediamo. Però vai a letto, se no non mi concentro. Che succede? Mamma, ho buco nella panna. Lo sapevo. Mamma, facciamo le creppe. Io lo voglio. Tu non devi fare la cacca? Oh, che c'è? Come ti assi, nera? Piano, avanza così. Come vi chiamate? È arrivato. Già, signora. Babbo, partecipiamo? A cosa? Alla selezione, al Paese delle Meraviglie. Ecco, ci manca questa stronzata. Babbo, affidati, mamma. La mamma pensa come me. Io non so neanche di cui è stata a parlare. Guarda, che pensi? Vuole fare la contadina? Perché no? Vuoi costruire un muro intorno a lei? Questa è mia, nostra canzone. La partengo, io ci tengo, se prometto quando tengo, ma partiene se ci tiene, tu prometti quando tieni, prometto, prometti. C'è un amore, un amore eterno, se non è amore me ne andrò all'inferno, ma quando ci sorprenderà l'inferno, questo amore sarà già un incendio. Lo grido cento mille volte a sera, ma disperata come una preghiera, non voglio più sbagliarmi sola, sola, se non ci sarai. Prometti per sempre sarà, prometti, indietro non si tornerà. Se appartengo, ed io ci tengo, e se prometto poi mantengo.